Buongiorno cari amici, benvenuti nel canale del Marietto Veneziano. Bene, come avete visto dalla mascherina, le sibille interattive hanno la domanda: la nostra storia riprenderà. Quindi noi adesso facciamo praticamente una bella mischiatina delle nostre sibille chiacchierine, e vi ricordo che sono 52 anime che raccontano un po' questa storia, se riprenderà. Però prima di iniziare a mischiare le carte, le nostre sibille, vi voglio ricordare di iscrivervi al canale di De Garda e del vostro Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei gruppi di Facebook e di Telegram. Poi un'altra cosa importante: chi mi contatta, visto che abito all'estero, è meglio che usi direttamente WhatsApp, così che non ha costi supplementari per la telefonia, perché sennò gli torna fuori un prezzo da interurbana, quindi cercatemi per consulenze professionali direttamente su WhatsApp, che mi trovate, o su Telegram. Grazie cari amici. Bene, iniziamo subito a mischiare le nostre sibille chiacchierine e vediamo subito la domanda: la nostra storia riprenderà. Faremo 3 bei mazzetti, come ormai conoscete il vostro Marietto Veneziano, e poi dopo sceglieremo il mazzetto. Voilà, ecco, facciamo 3 mazzetti. Primo mazzetto, bene cari amici, facciamo 3 bei mazzetti per le sibille interattive. Alla domanda: la nostra storia riprenderà, cari amici, vedete, 3 mazzetti, primo, secondo, terzo, terzo, secondo, primo, fermatevi un attimino, prendete fiato, magari fermate il video, concentratevi e pensate alla nostra storia riprenderà, o mazzetto numero 1, o mazzetto numero 2, o mazzetto numero 3. Un bel sospiro, respirate, concentratevi. Bene, partiamo, scegliamo, iniziamo dal primo mazzetto, spostiamo le nostre altre 2 mazzette e vediamo cosa ci dicono le sibille chiacchierine alla domanda: la nostra storia riprenderà. Al mazzetto numero 1, la matrice, la stanza, la speranza, l'imeneo e la lettera. Guardiamole bene assieme cari amici, perché questa stesa, la prima stesa, penso che queste sibille interattive per la prima stesa è veramente top. Vediamo la matrice, la stanza, la speranza, l'imeneo e la lettera. Allora, si parte con la matrice, quindi qualcuno che sta sperando di ritrovare questo amore perduto. La stanza è un posto sicuro, la speranza che avete in voi sarà premiata da questo imeneo e da un messaggio. Quindi noi vediamo imeneo, grande promessa di ricongiungimento, la stanza, sicurezza, e la lettera. Quindi si può vedere nella prima stesa che la matrice, che siete voi in questo caso qui, ha una speranza ricompensata da un messaggio che la farà ritrovare in una promessa sicura dentro una stanza. Quindi in questo primo messaggio, in questo primo stesa di carta, vediamo che la matrice riceverà un bel messaggio di una promessa importante, di un ricongiungimento, di un beneficio, e la vostra speranza sarà ripagata. Quindi nella prima stesa, nel primo mazzetto delle nostre sibille interattive del vostro Marietto Veneziano, direi che sì, la vostra storia è una bella storia e per forza di cose devi riprendere, perché c'è l'imeneo che parla chiaro. L'imeneo parla chiaro, e anche la stanza, protezione, prossima novella, insomma qui c'è qualcosa che va nella direzione giusta, anche perché avete un bel messaggio di una promessa che si concluderà con un ricongiungimento. Quindi il primo mazzetto direi che è stato molto molto positivo. Vediamo il secondo mazzetto, sempre delle sibille interattive del vostro Marietto Veneziano: giovane fanciulla, militare, dottore, omaggi preziosi e sacerdote. Qui vediamo nel secondo mazzetto che una giovane fanciulla, cioè molto probabilmente una persona, voi, cioè che rispecchia voi, siete in attesa di questo personaggio che è stato un po' duro, un po' segreto, e ha avuto un attimino di problemi alternanti, che però con la figura del dottore si cerca sempre di rimettere un po' a posto, e vediamo omaggi preziosi. Quindi
È vero, ci sono stati degli ostacoli, però esce con sacerdote, quindi cosa vuol dire sacerdote? Persona saggia, dotta, intelligente, raffinata di pensiero. Cosa vuol dire questo? Vuol dire che vicino a magi preziosi viene valutato e quindi questo cambiamento, che questo personaggio che era piuttosto duro, pieno di segreti, avrà un cambiamento col dottore e molto probabilmente questa figura del sacerdote è come se fosse un cambiamento che da militare diventa praticamente una persona che si lascia andare, ragiona, fa le cose con intelligenza, con perspicacia e quindi molto probabilmente ci sarà a metà percorso di questa attesa se la vostra storia riprenderà un esito positivo. Un esito positivo perché questa persona, partendo da dei segreti, metterà la testa a posto e vi porterà degli omaggi preziosi. Quindi vedo che col dottore, che sta a indicare un cambiamento, un'afflizione ma anche un miglioramento, si migliora e si va verso una ripresa del vostro rapporto, ma questa volta senza segreti del militare, ma con intelligenza del sacerdote. Quindi anche in questa stesa, nella seconda, direi che sarà più difficile perché siamo partiti da una situazione molto impegnativa, ma sicuramente andrà a buon fine. Vediamo la terza stesa, terzo mazzetto. Casa, nemico, consonante sorpresa, superbia e belvedere. Rifacciamo tutto: casa, nemico, consonante sorpresa, superbia e belvedere. Vedete? Queste 5 carte stanno a indicare che prima di tutto la casa è un posto sicuro e quindi sicuramente questa persona cerca in voi qualcosa di sicuro, anche perché avete consonante sorpresa, ma c'è qualcuno che rema contro. Un nemico nascosto, un uomo che è geloso, che si mette in mezzo, però voi avete delle carte favolose in consonante sorpresa, superbia, che superbia è vero che ha questo pavoneggiamento, ma c'è dietro un muro che vuol dividervi dal vostro nemico e voi siete in notizie di una persona in arrivo, quindi con il belvedere è vero che sta guardando da lontano questo belvedere, però è una carta positiva perché parte con casa. Quindi lui che ha tagliato questa storia e voi volete riprenderla, lui vede in voi una sicurezza, ha qualcuno che lo spinge lontano da voi avrete una consonante sorpresa e state aspettando alla fine che si conclude tutto. Chiaramente questo nemico non si perde d'animo, state attenti, ma viene controbilanciato dalla consonante sorpresa, quindi voi riuscirete nella vostra impresa e quindi la superbia vi aiuterà in questo belvedere. Quindi cari amici, anche nella terza stesa è molto più facile che la cosa avvenga e che questa storia che avete lasciato a metà del guado riprenda in modo positivo. Ma attenzione, vi ricordo che c'è sempre un nemico alle vostre spalle che lavora di fino e di nascosto, però siete fortunati per via della consonante sorpresa. Quindi anche nella terza stesa diciamo che è positiva. Quindi rifacciamo un piccolo riassunto: prima stesa molto positiva, seconda stesa medio positiva, cioè ci sarà un attimino da lavorare, ma alla fine succederà che la storia riprenda e chiaramente con qualche difficoltà. E anche la terza stesa dovete stare attenti che c'è un nemico che sta lavorando alle vostre spalle e che quindi bisogna sempre stare attenti in campana. Ok, cari amici, anche per oggi il vostro Marietto Veneziano vi ha fatto le vostre sibille interattive. Vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Hildegarda Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e di Telegram. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!